Facciamo quello di prima, che diciamo stella. Pronta? No, facciamo quello fisso. Non andiamo in alto, stiamo sempre giù adesso. Brava! Cambiamo nota, ascolta. Brava! Senti questo. Encora? Adesso è altissimo, vediamo se ce l'arrivi. Vediamo se arrivi qua, è altissimo questo, eh? Adesso, vai prima. Questo è molto alto, lo so. Premo questo. È più alto, ascoltami. Ascoltala, fra. Proviamo questa nota. È alto, alto. Ma tu? Ancora? Stella! Brava! Fai questo, senti questo, sarà. Questo è bassissimo. Stella! Brava! Questo è basso.